propaganda ad hoc, anticinese, appunto forzando la Cina come un paese aggressivo, Soprattutto la Russia, poi lo pareva. senza dimenticare che, e le prove ormai ci sono, l'amministrazione Trump è salita grazie anche alla Russia, almeno una certa parte della Russia, Ma non è vero. che Scusami. il mondo è bello perché varia. E grazie alla Russia che appunto per questa partnership strategica cinese, non a caso nel momento in cui Trump veniva eletto nel 2016, Xi Jinping, il primo ministro cinese, andava dall'ONU, bussava alla porta e gli diceva di questa interconnessione globale energetica e le porte si sono aperte magicamente. Quindi la Cina ringrazia la Russia per aver... no, non lo so perché anch'io, certo, se Tom mi dice non è vero, io non posso dire è vero, aspetta. Non volevo... Non siamo... a livelli così alti ovviamente è difficile essere certi di niente, però la coincidenza è nel momento in cui Trump, cosiddetto aiutato dalla Russia, saliva nel 2016, iniziava una strategia protezionista e nazionalista che erano dai tempi di Reagan, della Reaganomics, che non veniva utilizzata, di proteggere gli americani dal resto, veniva attivata, assolutamente obsoleta, in un mondo interconnesso come siamo adesso, dove ci dovrebbe essere espansione e apertura. No, l'America con Trump si chiude, aiutata dalla Russia, e la Cina, chiusa per 5.000 anni, che improvvisamente si apre al mondo, va all'ONU e dice vi do tutti questi soldi a tantissimi paesi, costruiremo città, vi faremo stare nel benessere, nella armonia e nell'interconnessione. Ancora, Tom ha ragione, le parole sono importantissime. Perché si è passato da cooperazione a partnership strategica? Perché i paesi al tempo della cooperazione erano governi con una sovranità, oggi sono aziende. Esatto. Non sono più paesi che hanno la sovranità sui cittadini. Quindi se Tom dice aerei non convenzionali che inseguono oggetti non convenzionali, che succede se un aereo cade? Forse al tempo in cui il governo aveva una certa sovranità, un certo potere, io ero d'accordo con Tom, adesso non sono più tanto sicuro che succederebbe qualcosa. Però ancora, sono opinioni diverse, che è giusto avere così, perché è grazie a questa differenza d'opinione che noi stiamo avanzando in questa indagine. Indagine che tra l'altro, e torno adesso perché ho presa così larga, perché l'interconnessione energetica sfrutterà o dovrebbe sfruttare i naturali campi elettromagnetici di cui la Terra è ricca e che sono una rete che ogni pianeta ha naturalmente, dal nucleo geomagnetico a poi delle energie che sono esterne, è una gigantesca dinamo, e formano un grid. È una parola che si sente ormai tantissimo, presa dall'inglese ma usata dai cinesi, questo smart grid, cioè la griglia. Ok, guarda caso la proposta della Cina è quella di creare un'interconnessione a griglia che possa trasportare l'energia pulita, non nucleare, dimenticate completamente, energia elettrica pulita, in ogni paese, in ogni parte, anche nelle più remote. Come? Quali sono i costi per creare questi snodi energetici nel centro del deserto del Gobi piuttosto che negli altipiani appunto del centro Africa o nelle giungle dell'Amazzonia? Come raggiungere questi posti se non sfruttando la naturale griglia terrestre? Non l'ha detto ancora la Cina. Vedremo se lo dirà in futuro. La mia opinione è che questa interconnessione globale sfrutta la tecnologia naturale geomagnetica della Terra. Questo abbatterebbe i costi, permetterebbe a queste macchine di cui Tom ci insegna che sfruttano l'antigravità, elettricità, sospensione nello spazio, questo movimento basculante che sfrutta l'energia, un po' come gli uccelli sfruttano le correnti d'aria o i pesci quelle marine. È una cosa a costo zero, non c'è bisogno della propulsione al plutonio che nel momento in cui spari quella, rompi l'atomo, crei una fissione, apri, non è soltanto l'inquinamento o la radioattività, rompendo l'atomo tu crei un effetto Doppler a catena che non solo riguarda la nostra dimensione, ma riguarda altre dimensioni. È questo che gli scienziati e l'ultimo Einstein anche diceva, quando lui cautelava le persone dall'uso dell'energia nucleare, seppure è stato uno dei
più, insieme a von Neumann, eccetera, è stato uno dei protagonisti del progetto Manhattan. Ma la dirompenza dell'energia nucleare travalica la nostra realtà. Il buco dell'ozono, questa, non posso dire una parolaccia perché siamo devo controllarmi, questa cavolata del buco dell'ozono. Sì, buchi ce ne sono, ma non dell'ozono. Sono buchi che vanno molto più profondamente della semplice realtà. E quindi l'uso dell'energia pulita, l'uso della griglia elettromagnetica permette a certe tecnologie di andare. Ecco perché io dico la geopolitica e la storia che noi osserviamo, se la filtriamo attraverso cose di cui ancora non conosciamo, possiamo comunque trovare dei punti in comune. Allora, noi possiamo dire che in Val Marenco c'è stata la pietra miliare, che secondo me al punto in cui sono dell'indagine è stato l'elemento scatenante di rottura, se vogliamo, che poi ha creato l'equilibrio, è stata a mio parere la costruzione della diga. Andiamo molto indietro per quanto mi dite, e quello sforzo immane di costruire qualcosa che stiamo verificando, ma forse non era poi così, almeno nelle dimensioni, nei costi, e non era poi così necessaria, così grande, se non per altri motivi. Quindi possiamo, almeno per me, l'elemento di interesse è stato quello inizialmente, da cui poi io sono partito, e che mi piace molto, mi affascina molto quell'episodio là, e quella grande opera che comunque tuttora funziona a livello superficiale, funziona probabilmente a livello sotterraneo, ma un altro motivo, e mi rifaccio ancora la domanda perché. Cosa c'è in Val Malenco? È un'altra domanda che mi sono fatto l'anno scorso insieme agli altri miei ragazzi del gruppo, e poi ce la siamo fatta con Tom. Cosa c'è in Val Malenco di unico? Oltre alla geografia, alla posizione, a questa grande natura incontaminata con persone che sono appunto molto dirette, molto più adatte, meno filtrate dal rincoglionimento, anche se una parolaccia la dico lo stesso, mediatico. Beh, io ho scoperto, perché non lo sapevo, ma così guardando degli studi anche americani, lo fanno anche loro, lo studio sulla serpentina per esempio, di cui adesso, serpentino o serpentina? No. Il serpentino, ok, perfetto, grazie. Ecco, sul serpentino. Io inizialmente ho visto una pietra bellissima, molto che non conoscevo, però mi ha attirato. In quest'anno ho fatto degli studi sulla conduttività elettrica, ho letto su studi fatti da americani, anche da italiani, sulle proprietà conduttrici del serpentino, sia elettriche, sulle proprietà meccaniche e sull'utilizzo. E la struttura chimica, non ve lo dico oggi perché lo vorrei spiegare magari con dei grafici a luglio, però ho scoperto innanzitutto che la Val Malenco ha un tipo di serpentino unico al mondo. Non esiste in altre parti del mondo, esistono dei derivati che sono utilizzati, ma non del serpentino della Val Malenco, e soprattutto le proprietà elettriche che mi hanno sorpreso, e mi ha sorpreso la struttura chimica, perché la struttura chimica si sposa benissimo con una struttura di un'altra entità, se vogliamo così, che in certi elementi, soprattutto due elementi, combacia. Quindi, ancora, in mancanza di prove, noi cerchiamo di avere degli elementi indiretti che ci possano tentare di dirci: ma questa cosa è plausibile o no? Ha un elemento logico o no? Se seguiamo questa strada, per me gli elementi logici ne ha, e questo è uno dei motivi, appunto uno dei dati che stiamo analizzando, almeno per quanto riguarda il mio intervento, e di cui parlerò a luglio. Quindi diga, materiali, la parte della energia. Io ho sentito tante persone qua che dicono: qua c'è un livello energetico tra le centrali, tra i cristalli. Mi sembra che avete anche in questa zona il quarzo di una percentuale di purezza incredibile. Ne abbiamo visti alcuni vicino a Pizzo Scalino, ma ci è stato detto che la purezza va oltre il 90%.
Il cristallo è sin dagli anni 40, quando ci sono le testimonianze del famoso crash di Roswell, che le persone che sono entrate nei velivoli che sono precipitati, 2 a Roswell, 1 a Spitsbergen in Norvegia, un altro in Siberia, tutti hanno detto che all'interno della console operativa c'era un cristallo. I cristalli hanno delle proprietà che non vanno oltre le proprietà fisiche. I cristalli hanno delle proprietà multidimensionali. I cristalli sono in grado di aprire dei portali se utilizzati in una certa maniera. Quindi, mettiamo un altro ingrediente nell'avalmalenco: purezza del quarzo, esistenza del serpentino, una grande quantità di energia praticamente libera, perché ditemi voi, a parte le centrali elettriche, come la controllate? Nel senso, può essere una cappa, può essere un raggio, solitamente va come un raggio magnetico, sono delle circonferenze che vanno espandendosi, quindi si crea una griglia naturale. Ecco, questi sono i dati da cui noi siamo partiti, che stiamo utilizzando per classificare determinati fenomeni. Introduco, poi voglio dare la parola a Tom di nuovo, perché immagino, lo sento proprio, sento la sua vibrazione che deve commentare, però vorrei solo brevemente accennare a questa cosa, perché noi, sempre nel tentativo di dare una classificazione logica ai fenomeni, come gruppo abbiamo decodificato determinate osservazioni, e la nostra sigla che utilizzeremo in articoli e anche più avanti, se in altri interventi, è questa del CEX, che riprende il Close Encounter di Hynek, e la X sta naturalmente per la variabile, per l'incognita, e i gradi di osservazione nostri sono 5 rispetto al classico 3 e poi 4, e cioè l'avvistamento a distanza, che sono quelli di cui parla Tom, e la cosa più classica, insomma, nel cielo, anche se qui mi sembra di aver capito che è un'altra cosa molto interessante: a occhio nudo si vede pochissimo, ma dalle fotografie, camera o cellulari, in qualche modo catturano uno spettro visivo diverso dal nostro occhio, riescono a far apparire degli oggetti che a occhio nudo non si vedono, o perché vanno così veloci, perché può essere la velocità, come può essere anche questo, appunto, lo spettro, il nostro occhio non è abituato, non lo so. Comunque, il primo è quello. Il secondo invece... Dipende se era giorno o la notte. Il secondo invece è l'avvistamento che provoca una modificazione nell'ambiente. Quindi una sfera che esce da una spirale, un paio di testimoni ci hanno raccontato questa cosa, cioè che esce una spirale nel cielo, si apre, e così esce o entra un oggetto. Successo a noi, ci è stato raccontato un paio di volte l'anno scorso, abbiamo visto una foto, l'abbiamo comparata con la famosa spirale norvegese, che è completamente diversa. Sì, poi me lo spiegavi. Finisco su 5, poi prometto. E la terza invece, a differenza delle classificazioni ufologiche, sono un po' allergico a questa parola, ma che lasciavano l'oggetto in alto, perché a quel tempo era molto più vantaggioso per le aeronautiche che gli oggetti fossero in aria e non a terra, noi abbiamo portato la classificazione immediatamente a terra. Inciso, in Valmalenco di C e X3, cioè gli avvistamenti a terra con o senza velivolo, è una casistica incredibile. Esperienza personale di 2 notti fa di me e Tom, che non raccontiamo oggi, ma che assolutamente ci fa capire come l'eso-integrazione è sempre assolutamente più probabile quando abbiamo di fronte il CEX3, avvistamento a terra. Poi c'è il 4 e il 5, e lì andiamo alla vera e propria integrazione, perché cooperazione o conflitto o collaborazione o interazione tra l'umano e il non umano. Non umano non vuol dire extraterrestre, nessuno, almeno noi, non pensiamo assolutamente a extraterrestre. Un non umano può essere anche un ibrido, un frutto di esperimenti assolutamente umani che hanno generato dei modelli che non sono umani, quindi avere la prospettiva sempre di queste creature che vengono da fuori è un po'
se vogliamo, devia dallo scopo della ricerca, perché lo scopo della ricerca nostro non è quello di determinare da quale pianeta queste persone vengono, queste creature vengono. Ammesso che vengano da un pianeta Esatto. diverso da questo. Esatto, ma infatti lo scopo della ricerca è sapere come si integrano, come comunicano e cosa e come influenzano una certa comunità terrestre, perché noi siamo qua, il nostro interesse deve essere qua. L'interesse se vengono da Marte piuttosto che dalla Luna e sapere che qualcuno è su Marte e qualcuno è sulla Luna, cosa ce ne viene a noi come vantaggio? Se non che possiamo dire sì, so che c'è una civiltà su Marte, ok, bene. Noi tutti i giorni dobbiamo uscire di casa, andare al lavoro, procurarci il cibo, avere le nostre ambizioni, avere un certo grado culturale, possibilmente esprimere il nostro lato destro, quindi creatività, abbiamo dei piani. È lì che dobbiamo analizzare come funziona il CX4 o l'integrazione. E poi c'è la parte un pochino meno felice, che è quella del 5, che è appunto i risultati di eventuali esperimenti o comunque di integrazione genetica, che purtroppo insieme all'era nucleare hanno causato degli scempi pazzeschi negli anni, forse un pochino dopo. L'esatta cronologia dei primi esperimenti, che sembra sia stata proprio a Dulce nel New Mexico, vanno negli anni 50-60, ma sono talmente fumosi, e poi la maggior parte delle persone che ne hanno raccontate sono sparite o sono state uccise, altro elemento che dà una certa veridicità alla cosa, però è praticamente un altro sistema di rottura quasi comparabile all'era nucleare. E quindi ecco, con queste classificazioni, con questi fenomeni che sembra qui ne abbiamo in concentrazione, non è ci dispiace aver dovuto rimandare, però capite che un ricercatore serio e professionale, magari noi stiamo percorrendo una pista sbagliata, magari arriva un'altra persona che ci negherà oppure ci proverà il contrario, però per adesso la strada che stiamo seguendo ci sembra che veramente necessita molta attenzione, molta cautela, perché sono cose delicate, perché finché parliamo di marziani su Marte non frega niente a nessuno, potremmo tranquillamente star qua e darvi 200 slide delle foto che la NASA non filtra, ma che ci sono tanti altri blogger, hacker che le prendono direttamente dalla NASA e dicono: questo qua è una piramide, questo qua è un essere che si muove, questa è una lucertola su Marte. Ok, perfetto, va benissimo, ma lì veramente siamo fuori dalla realtà. Non è quella la realtà. Perché fanno così tanto scena i fenomeni che succedono fuori dal nostro pianeta e quelli che succedono all'interno delle piccole comunità non fanno tanta attenzione? Perché sono quelle le cose più importanti. Perché il sistema in cui viviamo vuole che noi siamo consci o consapevoli di cose fantastiche, ma se succede qualcosa di fuori dalla realtà, nella nostra realtà, non deve esistere. È veramente una cosa complessa anche a livello psicologico da accettare. Più chi è che lo vive, noi che lo studiamo, a parte qualche esperienza, qualche fenomeno, certo, anche noi abbiamo bisogno di briefing, di capire esattamente quello che abbiamo visto, se lo abbiamo visto, in che condizioni eravamo. Il vino non c'entra, perché lui beve ma io no. Quindi, e se vediamo tutte e due la stessa cosa... Non è vero che perfetto. Quindi, adesso è pronto.